Ciao ragazzi, oggi giocheremo io e Liam contro StumbleGuys, adesso mi manderò la richiesta Guardate ragazzi, la nuova schiena No, Liam non ha accesa la fotocamera oggi Ehm, se mi mandi la richiesta la vedono Ok, quindi Questa è la mia, mi piace Ecco, è bellissima Ecco, Liam ha il pagliaccio Secondo voi, chi vincerà? Ragazzi, sapete che l'ho la schiena mitica? Se riuscite, ditelo già nei commenti adesso Prima che la partita inizia, chi vincerà? Liam o il suo papà? Liam o il suo papà? O addirittura StumbleGuys o Villadas Basta che il mio non si va Papi, se che ho imparato a fare i recovery? Una volta si balla Papi, se che ho imparato a fare i recovery? Ragazzi, ballate un po' Papi, fai più allegria, dai Che li fai sembrare che te sei uno zombie Eh sì, guardate che partita L'avete visto Guardate anche ballare Ragazzi, guardate con la testa Ma lì, non cammina ragazzi Sui autoscontri Io sto praticamente giocando sta bene Ma ci stai ancora? Sì, siamo rimasti io e te Oh, bravo, hai imparato? Oh, madonna Papi, posso di fare balletti, vieni? Tranquillo, la vinco io Ragazzi, la vincerò io Non penso Ui, madonna Oh, cavolo Nooo Ho vinto io però Stavamo caduti tutti e due Ma ho vinto io Perché sono caduto per l'ultimo E vai, e vai, e vai Guarda che abbiamo il stesso balletto E vai, e vai, e vai